musica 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 cosa succede? ok si aperta la porta oddio Per fuggire nel futuro bisogna conoscere il passato Siamo legati al nostro dolore, ricorda Ok, diamo da su Vado, vado, un terzo manichino Se abbiamo sbagliato tutto, quello succede Uh, mi ha trovato qualcosa Come dice, per aver lasciato soffrire gli altri Medaglia della non curanza Medaglia della non curanza Come dall'area di tutti i manichini Uh, scava, scava il cane, scava il cane Vuoi dire che adesso ho lasciato lì la maschera Così che mi serviva invece qui? Dominare Forse sono andate per queste medaglie Indagare Glielo lasciamo lì così? C'è un po' se per tre medaglie ma c'è una sola Prendere Per l'abbandono del servizio Della stella caduta Quindi quale sarà? Stella caduta? Aspetta, andiamo un attimo Eh no, sono tre tre comunque mi sa Allora Medaglia della non curanza della stella caduta Per me questa è la prima Vediamo Questa è la prima Questa qua la scopriremo quando troviamo l'altra Per il momento la metto qui quando troveremo la terza Quando troveremo la terza Per il momento questa è andata Lasciamo qua tutto Torniamo indietro Magari c'è il tizio là che si sta mangiando Lo uccidiamo Avevo voglia di ucciderlo ma ragazzi E' un po' la vuole Così Bastardo Bastardo Ho pinta ma di qua E' questa cosa? Eh no, ci sarà qua Non ci sia nessun altro che fa saltare in aria E' un po' la parola Eccola là Per l'attracità commesse Fa culo, fa culo Scusate Ahà Stella Quello è quello La forma sembrerebbe quello Vediamo Quindi questa qua ce la prendiamo Questa la prendiamo Questa la mettiamo qua E questa la mettiamo qua Ok sì C'era C'era La forma nella scatola Ok Quella porta lì Tra l'altra Vediamo un po' Andiamo a vedere Magari sotto Di qualche parte qua C'è qualcosa che ci serve Bella Non c'è un orario qui Non c'è un orario qui ragazzi Io Per il momento Lasciamo qua così Vediamo l'altra Siamo qui Mi serve un'ora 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 sola Ti vorrei Oh Ok qua c'è un raggio Questo speciale per ogni coltello Ah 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 Ok Qua siamo il coltello Ah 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 Non è partito Non è anche questo Prendo questo Ok allora Allora Per un grande coltello derivano grandi responsabilità Allora dammi la vannaia Ok vannaia la mettiamo questa qua Perfetto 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 Calmati Questo mettiamo coltello Ci manca un altro coltello Era qua Allora me lo dovrebbero Niente Mettiamo questo Perfetto E ragioniamo bene Stiamo arrivando Non mi fai indagare Non mi fai indagare Questa qua Allora Questa Secondo me abbiamo svegliato le maschere Allora Quindi se questa è così Secondo me Possiamo mettere Indifferente Questa indifferente La lasciamo Quest'altra Fa vedere Quindi dovrebbe essere Maschera Cruciata Ok Perfetto Ci siamo Ci manca quella dell'orologio Ragazzi Quella dell'orologio No Tu devi star lì Tu non riesco a capire Come è No Ti odio Ti odio Ecco Ce l'ho fatta Ragazzi Ecco Questa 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 E' uno sporco lavoro ma qualcuno doveva pur fare Cosa succede? Dimmi che non arriva Piramide No, non arriva ancora Pizzetta Sta tornando tutto normale Quindi? Questa è mica una morte Ma dobbiamo andare a Silent Hill E' giusto Comunque è bravo questo qui Ha capito proprio quello che non deve fare Andiamo con la barca? Uè dove vai? Uè vado a Silent Hill I'm sorry I'm sorry What are you sorry for? This isn't your fault No About earlier today The flyers Forget it I should apologize It's just It's not me It's not me I won't But you know that she's not going to be here ma... Mi piacere che sei tornato. Mi sento più sicuro con te qui. Tutti ci stanno perdendo la parte di noi, ma tu... continui ad andare avanti. Non ho una scuola. Si, tu. Puoi solo lasciare di nuovo. Alex, mi racconta cosa sai su Silent Hill. Sì, la mia mamma era abbastanza stricta. Sì, i tuoi bambini erano certo. Lo dirò. Ma tutto ciò. Tutti ciò che hai visto di Shepard's Glen, i sogni. Che vuoi dire? Il giro di Silent Hill è quello che voglio dire. Il giro ha una storia sempre. Hai stato qui? Non ho bisogno. Non ho bisogno. Noi ho bisogno. Noi ho bisogno di andare a lì. Noi ho bisogno di un lavoro in Broms. La polizia. At that time, avevano un copo. No so che non mi ricordo il nome. Però... Si ha bisogno di chiudere il nome. Qui c'è la del due. E' la del uno? Per uno E giustamente andiamo Wow Look at that hair Shut up Jerk I feel like the first thing I don't know No, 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 no How is it possible? Ma questo uomo? Perché? Vediamo l'acqua. Che fatico sta... Sì? Fumo. Fumo ovunque. Siamo tornati a Silent Hill. Torna a casa, Silent Hill. Vedi cosa è di qui? Elle? Elle? Wheeler? Te li sei fatti proprio rubare così sotto il naso. Meglio dire, rapire, eh? Niente, andiamo ad entrare dentro questo buco. Troviamo la città. Wheeler. Come in, Wheeler. Cosa hanno fatto? Wheeler? Ora, perché comincio ad essere un po' codardo, mi prendo la pistola. No! Wheeler, are you there? Wheeler, come in. Thank God. Where are you? I'm at the prison, but I can't get in. Is there another way? There's an entrance on the other side of the prison. That's your best chance. Be careful. Oh, non abbiamo... Oh! Abbiamo la mappetta quella bella! L'ha visto prima di me, eh, lui? Tipo che rilassa. Ritana! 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 Che cazzo! Che cazzo! Che cazzo! No! Abbiamo tempo! Andiamo tempo! Non è tornata! Sto qui su! Sto qui su! Secondo cosa qui? Hai ragione, non so perché oggi è proprio lento, lento, lento Stiamo meglio fuori, devo essere sincera Mi sentivo più sicura, una scrivania È un vecchio giornal Cos'è? Cosa cazzo c'è? Cosa cazzo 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 E' confusione, le valvore devo aprire Ce la faranno? Ce l'abbiamo fatta Venimmo, venemmo senza indugio Oh ragazzi è ancora più buio qua fuori Ma che ansia Ma ha fatto bene però eh Dov'è che era? Di qua porca loca, giriamo a sinistra Che pelo Che pelo di fra Giulio Muoviti, muoviti un po' di vita Via, via, via Via, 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 corri, corri, corri Corri Sì, vabbè, ma curatevi però eh Ma quanti cavolo siete? Puttana, puttana la bindella Oh siamo arrivati Ma il blocco C Ma il blocco C Cosa che si chiama? Blocco B C Sono fattivissimi Cosa parte? Oh cazzi Ma che cavolo Uè ciccio Che male E vabbè cazzo Per me non mi colpite Mi fate male però eh Uè Lo farò Volare pizzetta Volare Ma c'è la battuta Signore mio Ma c'è la battuta Vabbè capito lì Proprio perché Ma serio? Cioè ragazzi Due colpi Mi ha buttato giù questo qui Ciccio Aspettami un attimo Mi devo fare una cosa E corre Dove c'è? Ma sembra rotto Mi diceva Serio? In questo possiamo? C'è veramente? Così Se l'aveva fatta Perfetto Perfetto Deve aprire tutto La pago La pago La pago Andiamo Ok Noi facciamo questo pezzo qua Salviamo Il portano è aperto Non mi sta aprendo Non mi sta aprendo Queste Se qualcuno trova questa nota Posso aiutarvi a ottenere la mia debita Per sfuggire il vostro fatto Dovete Prima di visitare l'isolamento Dettenuto numero 110 391 110 391 Perfetto Un attimo qui Sembrava Avesse aperto Una No Niente Vabbè Niente Non so quale va aperto Perfetto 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 si è aperta non so quale cella la madre ciao mamma come si è aperta che cosa facciano? Alex è tu? mamma i'm gonna i'm gonna get you down ah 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 i'm sorry Alex shh it's ok your father and I we loved you so much but they said we could only choose one mom please stop save your breath let me go Alex i can't ah it hurts so much make it stop mom i can't i please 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 ma vero? ci ha pensato una minimo proprio niente? i bastardi fanno scegliere a noi fanno scegliere i can't i can't i'm sorry mom come on come on i can't i can't per oggi abbiamo finito abbiamo salvato per bellissimo noi ci vediamo domani